Di accogliere questi ragazzi con un calorosissimo applauso Ma voglio un altro apprettanto applauso per le ragazze che entrano ora Applausi Sono serie concentrate eh Ti piace il loro costume verde? Sì? Ok Ci vedi? Ferma ferma che il DJ ogni tanto si spalla e anche lui fa Grazie per l'applauso, grazie Ogni tanto spalla il bottone mio e succede Applausi Grazie per l'applauso, grazie per l'applauso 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti.